Food Ci sei? Si si Cioè, trovo la tua famiglia ma Non capisco dove bisogna andare E Prova ad andare da un'altra parte tu Nicola Che vuoi andare di qua Cioè bella c'era un ruotame di un furgone Questo tizio qua ha detto Non voglio più avvicinarmi a un furgone con te Ah aspetta qua c'è un tizio qua su cui ci può parlare Ehi, sono cercato di qualcuno Questo non è il mio problema Un uomo e un figlio, così talli Avete visto? No, ancora non è il mio problema Ma perché mi lasciami solo? E' facile E' facile Se mi aiuti ti porto da bere E' un uomo? Adesso parliamo Buzzi sempre raffreddano la mia mente Dio Mi dici solo di no? E poi prendovi qualche Buzzi Oh, no, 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 no Mi prendi quello che voglio E poi ti dico quello che conosco Hai capito? Come on, man Hell no Sì, in teoria per convincere sto barbone Devo trovare dell'alcol Ah, qui c'è per giocare a baseball e basta Si può entrare Oh Questo qua mi sta per tirare un'ammazzata in testa No O lei, credo Sì, ma io avrei bisogno tipo dell'alcol per il barbone però Aspetta, faccio qualcosa Ah, ho trovato mi sa il figlio Oh, ho trovato il mio figlio qui Dio, vieni? Ehi Devi venire qua No, no, indietro, indietro, Nicola Oddio, indietro No, nell'officina Direi sinistra Vai oltre all'officina dentro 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 passa oltre di là dove c'è la porta e devi scendere le scale sono tipo lì in fondo alle scale casualmente arriva la polizia proprio in quel momento bella poco scriptato sì certo come no io trunca suonetto verra ciao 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 bella esce fuori la finestra c'è neanche dice ascolto quello che ha da dirmi no scappo bella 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 casa sull'albero cos'è sta cosa bene a che ci ha ok a giocare a freccette Non lo fa salire, fu un ingazzato nero a questo bambino. Come and help me fix it. No? All right. Don't worry, I'll fix it for you. Ah, let's see. I think I'm gonna need a hammer. Oh, this sign is beautiful. Alex, you should come down and see it. I love you, buddy. I love you so much. You want to play some basketball? Sure. But you know I'm better than you in basketball, right? No, you're not. Oh, yes I am. E te sei in Stonks, perchè c'era il pantacalcio. That could be fun, but maybe we should get gold. Oh, come on, just one game? Come on, Vincent. Ok, guys. One game. Are you ready to lose, boy? I'm gonna win. Oh, you know, man. Minimo. Minimo, bro. Are you guys ready? Oh, we're ready. Let's go. Okay. Daddy, pass it to me. Here. Ehm. Ehm. Ma come l'hai presa quella palla? Ah, come ha scatto il bambino? Oh. Ah, non me la fa passare. Ehm. Oh. Non la prende. Mi spieghi perché continui a girare in tondo, Nicola? Devo star fermo? No, no, più che altro che non capisco... Ah sì, quello dove volevo alzare, fare il cringe, fargli far canestro, ok. Ma che gli ha testa contro il ferro? Tu sei buono, Alex, veramente buono. Ok, dovevi fargli il lancio come hai fatto prima, solo della palla in faccia. Lo stunnavi per un'ora. Molto meglio di noi due. Sì, sono bello. Eh, guardatevi, guardatevi? Voi stessi stessi stendendo bene? Sì, siamo, ma devo andare in faccia. Sì, lo so. Ti fai bullizzare dal figlio di questo qua. Non posso tirare un calcio. No, devi passare o la passi o la tiri. Allora, questo è a casa ora? Non per l'ora. No, se i coppi hanno trovato noi, quindi Harvey potrebbe anche. Abbiamo bisogno di andare. Ah, non te la passo, una moglie di merda. E cosa? Siamo fuori. E tu pensi che Harvey ci sarà solo? Che cosa? Questo uccidio morto. Come la f***e potrei confettare lui? È quello che è. Questa è la vita che abbiamo chiesto, Leo. Spera, questo deve uscire. Non ho capito, adesso vuoi farmi una scopata, Leo. E mi sta provando di sì. Non va a farlo con questo. A questa bambina, Leo. Linda, hai un'idea di dove è? Certo. Che vuoi con questo uccidio? Ho bisogno di trovare lui. Ho sicuro che sa dove Harvey è scendendo. Hai visto lui recentemente? Sì, sta lavorando a questo nuovo sito di construzione. Alla prossima. Ok, bene. Ho bisogno di essere pronti per lasciare il paio quando sono tornato. Non preoccuparti, lo prenderò. Lo prenderò. Lo prenderò sicuro. Ok? Sì. No, non solo chiedermi. Voi tornare sicuro, o farò farò. Ok, lo prometto. Alla prossima. Che cosa? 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 Ti amo. Ti amo anche. Ti vedete le mie pezzi? Sì. Tu ero davvero buona. Come ho detto, sei un vero pro. Sto ciò? Grazie a tutti Grazie a tutti You will Trust me This way Hey, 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 where do you think you're going? We're here to talk to someone What's the problem? What do you think this is? A coffee shop? This is a construction site You can't just waltz in here Come on, we don't have time for this Whoa, whoa, hey Hey, I'm calling the cops You're gonna do what? Hey, relax Don't worry, I got this What's your name? What do you need my name for? What's your name? All right, it's Larry All right, Larry This is how it's gonna be Me and my friend here We're gonna walk in there We're gonna see your boss, Ray Once we do that I'm gonna break every bone in his body Until I get the information I need Now think long and hard about what you're gonna say next If it's not gonna be, hey, guys You're welcome, then we have a problem Wait, are you serious? Do I look like I'm joking? Do I? Oh, okay, then I hate that guy, so You're welcome Go ahead Sì We're all friends here All right Thanks, where can I find it? It's easy, just ask him around All right, all right All right, thank you Yeah, you're welcome Andate pure, guys Lol I guess that's one way of doing it Well, it worked, didn't it? It did But, you know Being nice can work, too I'm sure it does But I can't help But I've been like this Since I was a kid Yeah, right You were probably just a sweet little boy No, I wasn't I don't know what you're talking about Relax now, tough guy Are you being sarcastic? Me? Nah I'm just keeping you honest Yeah, I'm just keeping you honest about what? You being a not, little boy Hey Hey I'm sorry Can I ask you a question? Can't you see him busy here? I don't know I don't know What's your job here? Oh, I lift heavy shit, man Until my back breaks Sounds easy enough You're telling me Gonna be honest with you I'm looking for your foreman To beat his ass Really? Now that sounds like a great idea to me Right? You know where it is? Yeah Take the elevator It's further down For Who are you? Yeah, comunque Adesso la tizia qua Comunque ha parlato Dice di andare A prendere l'ascensore Hello? Hello? Ah, ecco What are you up to? Get over here How do you do? Get out of the way, will ya? What is this? What the hell am I looking at? Dipshit, can you explain this shit? Well, yeah, it looks like you just spit it out It's two here I told you it should be four Well, no, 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 I, no No, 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 no What are you, some kind of stupid? I think you misunderstand You're fucking idiot Well, uh, no That's the guy Yeah, I see you Go home But, sir Oh, shit We're starting to get away Take the stairs I'll go this way Eh, ma... Ma è un grassone Ma corre velocissimo, dai Corre velocissimo, dai Corre velocissimo, dai Stop running, dammit! Eat, shit! Oh, shit! Out of the way! Ah, shit! Eh, sta uccidendo Che va, corri, quanto cazzo, corre veloce? È velocissimo, stit Che, no, ok, no Oh, shit! Oh, mi sa che devi... Ah, no Si tira su da solo, ok Leo, he cut me off He's on your side Watch it Sorry I see you You're my way Oh, shit! Oh, ma è loggie, isi mocha C'è maratonee taberno Ancina è più da cento metri Sto tipo, so qua What's up? Hey, watch it, you fucking dumb nuts Quanti ascensori ci sono in sto palazzo C'è il pieno, bella Oh Where'd he go? I'm gonna kill him Hey, relax No need to use that now, ok? Why the hell not? Let's focus on finding him First Whatever Let's go Eeeeh... Può prender qui Ma... Si può passare qua, no? Ah, sì, sì Are you kidding me? These damn heights again? Just keep going or we're gonna lose them Yeah, yeah Ray, you're a dead man! Do you see him anywhere? No Let's look around, he's probably hiding somewhere There's another container here, let's check it out He's not here Keep looking No Ok Trovato, trovato qua He's over here He locked it Help me bust it open Spondiamo, spondiamo Spondiamo, spondiamo Ok, vai Ma sto pizio è vinto Impossibile da raggiungere E' scriptato Hey Vince Listen I got an idea Let's use that crane over there Yeah, ok What? Move the crane over to me Ah, ok Devo sollevarti con la gru All the way down Hurry up, he's gonna slip away Oh, sali Oh, sali Get it moving Do you see him? No, I don't see him anywhere I don't know where he is We'll keep looking He's gonna be up there somewhere Un'ascia Come cazzo faccio io adesso arrivar di sopra Hey, he's heading for the crane Cut him off Ok Tagliagli la strada Devo andare a Andare a fartare Zandella Si ma Guarda quanto cazzo Quanto cazzo In alto Quel tizio Come on Just keep moving You're not afraid of heights Madonna Hey C'è quel tizio In un posto Horridio Guarda dove è Ho capito C'è l'ho beccato Vincent Hurry I'm on my way Sto arrivando Che non posso Vincent Vieni Just hang on No Vincent Ray Stop I'm on my way Vincent Hurry I'm on my way I'm on my way Io sto morendo Porca troia Non mi fa premere niente Vai vai Cosa devo fare? Dove devo andare adesso? Cioè dove è andato il tizio? Ah qua Sì vabbè dai Ma porca troia E' impossibile da catturare Sto tizio qua Oh Perché me ne ho bisogno All'alto adesso Completamente a caso C'è andato a un vostro Di puntato Dio che Ah perché Mi sa che tipo Uno di noi Deve tagliargli la strada Per riuscire Perché Prova a tagliarlo A flancarlo Oh Eh Devo far Gioca Ho però Flancarlo te Eh Ma è sceso Ora Aspetta Oh Questa Sto salendo qua Di qua Testa di cassa Adesso l'abbiamo Pagliato Ma che non scappa Dio che credi che ti fai? Sì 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 Oddio 10 minuti Sì No Rete C'è l'incubo No, non c'è niente. Sì, vabbè, mettiamo qui per ora. E Vincent, non lo so di te, ma vedo molte cose qui che potrebbero farlo parlare. Che vuoi dire? Ragazzi, vabbè, ho alcune idee. Io anche, vediamo se potrai parlare o non. Oh, aspetta, allora abbiamo un portafoglio qui. Uh, la sparachiodi! Ok, allora andiamo con la sparachiodi. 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 Ok, allora direi ci sono altri giochini qua. La foglia è sempre convincente. Con la torcia cosa che fai, scusa? Da fuoco, bella. Come on, start talking. I said start talking, come on. I ain't saying shit. Fuck you, goddammit. Vediamo con la torcia cosa fa. Questa tipo. Bella, la scossa, bella. I can't talk if you keep hitting me in the stomach, you idiot. Dammit. All right, no more mister nice guy. Ah, stop it, you're gonna break my arm. You better start talking then. Ah, ah, my arm, man. Next time, I will break it. Vediamo col portafoglio cosa fa. Cazzo può fare col portafoglio. Cazzo può vedere. Questo è il tuo portafoglio, certo? Sì. Oh, guarda. Cosa abbiamo qui? Le tue carcchie. Sì, quindi? Uff. Cerchi di portafogli ora, eh? Io ancora non parlo, jackass. Ho una spara a casa, comunque. Ah, shit. Ok? Mi sa che serve la pistola. Io adesso mi sparo a sto coglione. Avevo usato tutto. All right, all right. Calm down, man. Calm down. Somewhere in Mexico. I don't know where exactly, but he's in Mexico. He's got a big mansion there. It's the truth. I swear. So that's where the rat is hiding, huh? Yeah, that's where he is. Don't tell him I told you. You don't tell me what to do. All right, all right. Calm down, man. See you later. Hey! Let's go. Guys! Yeah. Where are you going? Don't leave me here! Trace, come time! Guys, come time! Guys, come time! Beccato due o tre chiodi nella gamba, più è stato bruciato e ha preso la scossa. I guess we're heading down to Mexico, then. Yeah. We're gonna need bigger guns than this. That's probably a good idea. What are you doing? What does it look like? Wait. Step aside. There you go. Yeah, yeah. I got a contact that might fly us down to Mexico. That's good. And I got an idea on how to get those guns. But we're gonna need cash. We can't risk robbing a bank now. There are way easier places to rob the banks. Like what? We were gonna do something good. We're gonna do something long. I like that. I don't like that. It's cold. Uw. 8 preparations. It's cold for the flicks. It's cold for a beer. It's cold for a beer, but it's cold. No, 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 no. No, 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 no. Visto che qua succederà un casino, spanato.